Musica Mamma Gianni C'è di là l'amministratore Non paghi Che bisogna fare qua? Me la puoi tenere qua due giorni? Mia madre Gianni buongiorno Ecco mia madre Via Gianni Io non è per cose Io la zia La zia non me la sento Ti la porto alla stazione Che devo fare? E stanotte c'ho la notte in ospedale Me dovresti tenere mi madre Te prego 20 minuti prima Prende la compressina bianca di Don Peridone Per la digestione È arrivata Grazia La mamma di Marcello Va bene Marina apri per favore Io devo apparecchiare Voglio stare da sola Grazia Ma tutta la pasta al forno Ti sei magnata Tiè Prendete la televisione E vattene E fammi vedere il bastone del comando Ma è una bella vita Sì Fortunata Ritorneremo ancora di nuovo? Certo A me quando volete E festeggeremo sempre Alla buona A me quando volete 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 A me quando volete